L'inchiesta Mose non si ferma e dal canto suo la Regione cerca di ricostruire i pezzi di un assessorato fondamentale come quello alle infrastrutture e alla mobilità minato dagli arresti del 4 giugno. Se le deleghe assunte ad interim continuano ad essere nelle mani del governatore Zaia, al suo fianco da oggi arriva un capo area, un superdirigente che coordinerà l'attività degli uffici infrastrutture, ambiente, viabilità e trasporti. 62 anni, un curriculum di tutto rispetto, funzionario regionale attualmente a capo dell'AIPO, l'autorità che vigila sul Po, contrario all'inizio al Mose, è Luigi Fortunato, l'uomo chiamato a traghettare l'assessorato per anni nelle mani di Renato Chisso. Capo area significa una persona che verifica e riverifica la legittimità di tutti gli atti da consegnare all'eventuale assessore che non c'è, confermo che le deleghe le seguo io e quindi le consegna a me, e quindi è una persona che firma dopo aver visto le firme di tutti i dirigenti. Obiettivo dichiarato da Palazzo Balbi è la massima trasparenza negli atti. Intanto, dopo la scarcerazione e la conseguente sospensione, sono stati riassunti i dirigenti regionali arrestati il 4 giugno, l'ingegner Giuseppe Fasiol e il dottor Giovanni Artico. La sospensione è un atto dovuto nel momento in cui un dipendente pubblico è oggetto di provvedimento restrittivo, quindi l'arresto. E non essendo più arrestati noi facciamo la riassunzione perché erano stati sospesi dal lavoro e ovviamente non torneranno nel loro posto di lavoro. Non si ferma il cantiere del Mose. Tra 24 ore a Chioggia la movimentazione del secondo cassone di Soglia con la chiusura totale del porto per 51 ore consecutive dalle 14 del 2 luglio. Sempre più a rischio invece le sorti del mai nato nuovo ospedale di Padova, un anno esatto dalla firma del protocollo che sanciva l'avvio dell'iter. Entro fine luglio è prevista una riunione tra tutti gli attori interessati. Dal nuovo sindaco di Padova, Massimo Bitonci, la richiesta di stop. La Regione resta per ora alla finestra, in attesa che siano i tecnici a pronunciarsi.